Ciao a tutti, come vedete ho fatto questo video per mostrarvi che sì, ChatGPT è tornata operativa in Italia e ci sono anche dei cambiamenti, dei piccoli interventi che OpenAI ha fatto sul prodotto e andremo a vedere di cosa si tratta. Innanzitutto, quando accederete per la prima volta a ChatGPT, io purtroppo non posso farvelo vedere in diretta perché prima di fare il video ho fatto l'accesso e mi sono giocato la possibilità, però apparirà un wizardino come quello che state vedendo in questo momento. In sostanza voi potrete dichiarare di avere più di 18 anni, quindi essere maggiorenni, oppure avere più di 13 anni ma aver ricevuto il permesso dei vostri genitori per utilizzare ChatGPT. E la questione del riconoscimento di età era la prima che veniva posta dal garante della privacy per tutelare i minori. Altra questione importante, ChatGPT Plus, come vedete il mio è un abbonamento Plus, permette di poter accedere a ChatGPT 4, però perché è interessante la questione? Perché durante il periodo di sospensione di ChatGPT in Italia, OpenAI aveva risarcito privati e aziende che avevano pagato proprio questo tipo di abbonamento. Anche io ho ricevuto il risarcimento e oggi ero abbastanza stranito, sorpreso di vedere che l'abbonamento alla riattivazione del servizio era operativo. Non ho ricevuto accrediti sulla scheda collegata a questo abbonamento, né tantomeno avvisi nella mail. Io immagino probabilmente tutto questo sia legato al fatto che hanno voluto lanciare subito il prodotto di nuovo online perché avevano incrociato alcune indicazioni del garante e poi avranno detto dopo provvederemo a tutti gli aspetti burocratici, avviare chi era attivo e quindi di fatto io sto riutilizzando il modello 4 tranquillamente. Però i cambiamenti importanti riguardano soprattutto la questione dei dati e ve li faccio vedere. Se voi cliccate sui tre pallini qui accanto all'account e settings, andate su data controls show e avete la possibilità, cliccando qui, di disattivare tutta la cronologia, vedete? Non c'è più nulla delle conversazioni precedenti, quindi tutti i dati con i quali si è allenata la chat dialogando con voi. Cliccando qui è possibile anche riattivarla, ma non è tutto. Infatti, cliccando su Export Data e confermando, vi verrà inviata un'email, io ho fatto qui diversi test, in cui voi potrete cliccare su questo pulsante Download Data Export e di fatto verranno esportati i vostri dati. Ora, se voi andate ad aprirli, si aprirà un file come quello che vi sto mostrando in questo momento, si tratta di un HTML dove sono riassunte, o meglio, riportate in realtà letteralmente tutte le conversazioni che avete avuto con la chat in passato, quindi di fatto tutti i vostri dati. E questa è una questione alla quale il garante italiano teneva molto. Altra questione importante, bisognerà vedere adesso se ChatGPT metterà a disposizione quell'altra funzione richiesta dal garante, ossia la possibilità degli utenti che si sentono lesi dall'utilizzo dei dati che li riguardano, per esempio biografie con dati errati, di poter intervenire, segnalare e perfino far rimuovere i loro dati. Questo è molto complesso perché bisognerebbe capire poi da che database vengono attinte le informazioni sui quali si sono addestrati questi modelli. Si parla di internet pubblico, quindi molto difficile andare a inserire questa funzione di segnalazione, secondo me. Più probabile che attivino quella campagna di comunicazione richiesta dal garante entro il 15 maggio, con la quale ChatGPT dovrà informarci in sostanza di come vengono utilizzati i dati degli utenti. Se volete approfondire tutte queste indicazioni date dal garante e capire dove potrebbe andare la regolamentazione in Italia, ma anche in Europa, visto che l'Europa adesso si sta accodando, o meglio sta pigliando comunque molto in considerazione quello che ha detto il garante italiano, creando una task force su ChatGPT, potete guardare questo video qui nel quale ho parlato proprio di ogni singolo punto affrontato dal garante della privacy italiano. Questo è tutto per questo video. Se siete interessati ad altre notizie su ChatGPT e sulla tecnologia di uso pratico in genere, mi raccomando iscrivetevi al canale e date un'occhiata anche agli altri contenuti. Ciao a tutti da Andrea.